ok ragazzi eccoci qua per la settima parte del let's play di batman arkham city pronti? andiamo e mo? e mo? quanti sono? due tre quattro poi velo sotto ascoltate il pinguino vuole batman vivo e sono cinquanta bigliettoni in freddo perchè ci riesci puoi darvi i salvi subito batman è mio non se lo trovo per primo io già lo sento nessuno ber... ho perso uno di voi idioti riprendetevi il pinguino è stato chiamato avevano ragione ho trovato qualcuno vieni su te vai vieni su vai vieni dai su fatti vedere coniglio cosa? andate a vedere qua e qualcuno ha speso lassù venite qui manca uno due tre e il quarto che sta a scendere perchè più lo vado giù uno o due mercenari in meno e batman non fa ancora parte della mia mostra questa storia non mi... eccoti batman venite qui ho trovato batman qui? sono sicuro che è da questa parte l'ho perso dobbiamo trovarlo ora che pizzo però eh l'ho preso borca puzzola dove sta? trovatelo ho già eliminato tre di voi perchè non si può ripigliarne un altro da lì? va via batman per favore girati della terra vai vai laggiù è pizze del mierda cosa diavolo sei batman? questo qua passa in mezzo ai muri adesso sei il mio ostaggio un uomo del pinguino ha preso il nostaggio con la gente l'unico modo per salvarlo è non farmi vedere uomo a terra! uomo a terra! ma guarda ma non sono accorto eh dove vai? su di lì? non avvicinarti quattro attaggola non si muovono vuole venire lì? dai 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 qua ma io sto perdendo la pazienza e voi state perdendo vediamo un po' a che lascia prima Ma no, che cazzo No, figa, rifarlo tutto da capo Che due balle Figa Ma dai Solitamente gli altri non mi vedono neanche se mi metto davanti a loro Dai, che pizza Dai, ma dai Fido, rifarmi tutto sto pezzo da capo Ma datti fuego, ma datti fuego Jenny, Jenny Santa, pupazza Tra l'allero, tra l'allà Wey, guarda questo Superman, yeah Ascolta, Spirlo L'unica ragione per cui sei ancora vivo È che Batman deve venire qui a salvarti Sì, vabbè Quando arriva il mi faccia saltare la testa Tutto il fiume Puoi dire che bocca Dai Beccalo, bella, bella Qui c'è qualcuno Vieni su, vieni su Vieni su Bella Un altro Sì, figa, ci godo Chi sta urlotto Qualcuno vada a vedere Qualcuno ha peso lassù, venite qui Sai quanto ci godo Che ti ho preso anche a te Dove sta urlotto Dove sta l'altro Passare per stupido Come ci riesce Il tuo piano non funzionerà Ti troverai Sì, sì, sì Mi troverai il mio culo Troverai E dai, dividetevi voi due Pizzi di mierda Vai, vai, vai Battete il becco di là Vai, vai Fai silenzio E sarai al sicuro C'è l'ultimo, vero? C'è bello Madonna Ti sei rotto le ginocchia Ma non fa niente Che succede là dentro? Non avete ancora fermato Batman? E la tuta di Freeze? Rispondete Per potenzialmente Dissimulatore termico Sarebbe? Fa vedere E vabbè Ma che ce ne importa Quasi quasi serve Ma questo è un mobiglio Dai Che ballavecchio Come debutta? Hai ripulito la stanza Ottimo lavoro Sono Tom Tom Miller Sei nella squadra d'assalto di Gordon Ho visto il tuo file Davvero? Cioè Sì signore Cobble potrà fatto di questo posto Una fortezza Qualcuno ci ha traditi E lui ci ha presi Portate qui Ma non ti metto da piangere Cioè Ora sei al sicuro Eh? Ma Batman C'è una venina verde Che ti spunta dalla guancia Non so Non so Non so Non è meglio che ti fanno C'è cazzo Quando era in pena Di festarci Un'attacca L'esame del sangue Ok Ascoltatemi Casomai non l'aveste notato Batman ci ha appena salvat Ora in poi La stanza è nostra Nessuno entra O esce Dove è quel bastardo Che ci ha fatto questo? Voglio Salva freeze Dal museo del pinguino Salva gli agenti Di polizia Infiltrato Ah devo andare a salvare gli altri Questi gli ultimi due Quindi dritto Poi a destra Oh K No problema Non ha quella all'altra Oh Mi sa che non da qua Quindi dritto E a destra Uè balavecchi Cosa fate qua? Ah beh Bella vecchio Vai Tira tira Dai Dai tira No Mi senti? Ma certo che sì Ho detto no Ho preparato una sorpresina Per il tuo patinaggio Chi sta al patinaggio? Sto arremato Sali Ancora energie Da ventre Bene Allora facciamolo urlare Lo sente questo rumore? È il suono delle linee di una gente infiltrato? So che sei Catch Hai finalmente trovato gli attributi Oddio Piazza di merda E' inutile Quell'arma è troppo potente L'unica persona che ne conosce le debolezze Uè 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 Qua è scappo ho capito Qua è il mio scappo Va fa il nudo Ma Che cacchio do fa? Questo qua mi ammazzo Il mio boss Salve gente Ti salva prese dal pinguino Dov' sta la freezer? Porca puzzola La freezer non sta Ah Perché c'è una via di fianco Da dove devo uscire Mi impida per il culo No? Dilla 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 Il pinguino è in posizione di forza Devo scoprire come neutralizzare quell'arma Forse il suo creatore conosce un modo Dov' sta? Dov' sta porta No che dire No Oddio Mi sta qua di fianco Vabbè Qualcuno Quell'attacco congelante è troppo potente Devo trovare freezer e scoprire se sa come neutralizzare Dov'è freezer? Dimmi dov'è freezer? Ma Aspetta un po' Che sta roba Freezer Ah freezer Vedo che cazzo sta di sotto Non vincerai Questo cazzo sta freezer Sta via per il culo Questo posto è mio Questo posto è mio Batman Vedi di smammare Dove fighe devo andare Che non l'ho capito Perché là non si può andare Devo uscire Per forza Devo uscire poi Da freezer Vuol dire che Allora io sono entrato Allora io sono andata Cacca Fammi capire bene Guardia che non dà qua Dritto E in qua No No Che pizza Mi sono dimenticato Si almeno fa lo spuntino buono Questi io ho fame Dai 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 Gianni Mi vuoi ti picco Quel cazzo di cubano Nell'occhio Ok Porca punta Non lo per cazzo Quindi Non mi ricordo che Freezer Dovrebbe essere Da qualche altra parte Il pinguino è lì Non può fare una serie Sto pinguino di merda Non mi ricordo Ok Di qua dovrebbe esserci Freezer allora Sono andato in tre posti Il quarto Sera quello buono Oddio Oddio Cerchi la mamma Uè Gianni E qua Uè E adesso che farai Non ti avevamo detto Quello che sarebbe successo Amo ti in culo io a te Non rompi i coglioni Amo ti in culo io a te Forse dovresti cercare Un'apriscatola E questo è il mio Apriscatola Impressionale E mo' ti metto nel culo Figlio che è una mignotta Ti piace prendere un del culo Per te è finita Per cazzo ci fai Spodro Quei fanno Siamo proprio Ok questa Mi è piaciuta Devo dirlo Come faccio A far detonare Quel cosa Questo è il 50 Per te Non mi ricordo Come farò a detonare Puoi Bala più vino Figo Guarda Freezer Sei brutto Qua dovrebbe saltare qualcosa Ok Questa fa male Oh cazzo Rola Porca Puzzola Ma scusate Non gli ha sposo Del C4 In faccia Io ti tagnerò Affettine America Io ucciderò Tutta tua famiglia Ma ricordi Sì Lo dè Po Quei smas Smaragnosi Che Perchè non muore? Vieni qua! Ciucciamelo! Ok, mo... Io te boto le botte a te! Io non ci darò! Non c'è super sordimento! Oh, eccolo qua il super sordimento! Mi è morta e te apri o no? Che cazzo sta a fare? Ok, fammi solo dare più, dai, però... Te apri, no? E che pizza! Perchè non te apri? Ma vedi un po' una cosa... Ecco... Ehi, prendi sto coso! Ma freezer, mo te apri! Freezer! FINGER! Tutte e due allora... C'è uno o l'altro? No, invece sono tutte e due che ti apri! Ma com'era dietro un vetro! Mo' è dietro un'altra cosa! È una brutta cera, amico! Sì, blu! Non posso ultimare il mio lavoro senza! Io devo averla! Tutto dipende da questo! Ehi! Sono facendo, capito! Ma ti ti rompo le gole, capito? Se mette la gole, ti spago le gole, capito? Non lo faccio superarla! Ti sembro uno stolto! Perchè dovrei dirlo a te? Perchè se non riesco a superarla, non potrai riavere la tua tuta! Pensaci, Victor! Ti vedo male! Se te ne andrai, che ne sarà di Nora? Lascia mia moglie fuori da questo, Batman! Non farti ingannare dalla situazione! Noi non siamo amici! Lo so, il fatto che non c'era facile merda! No! Non è giornata per farmi pressioni, Victor! Fermo! C'è un operai di sicurezza dentro la tuta che impedisce di usare le mie armi contro di me! E come ha funzionato con te? Perchè non vai a recuperare l'operai di sicurezza e trovi da solo un modo per fermarlo! È stato un piacere, Victor! Continua a pensare a quella cura! Ti riporterò la tuta! Mamma mia! Che cazzo è roba... ...fluorescente! Oddio! Ok! Corri! ... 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